La bottiglia pesa di meno quando hai bevuto tutto, questo vale uguale per Moretti, tutte le birre del mondo, anche la coca cola, pesa di meno quando l'hai finito, quindi potresti quando hai finito schiacciarla e portarla a casa e non lasciarla qui in mezzo alla merda. Qui veniamo a fare il bagno, a divertirci, a fare i facchiri sul vostro vetro rosso. Non fatelo mai più, fate cagare. Ok. Che posto.